Le bandiere blu premiano i laghi del Trentino. Questa mattina a Roma l'assegnazione dell'ambito riconoscimento. Il lago Serraia, quello delle piazze Lavarone, Roncone e il lago di Idro. Cinque le nuove bandiere blu assegnate ai laghi trentini. La prima volta e è un orgoglio per noi avere questa registrazione. Questo sta a dimostrare l'impegno del comune di Bedollo per quanto riguarda le politiche sostenibili relativamente all'ambiente. Non solo la bellezza e la qualità delle acque, ma anche gli interventi a tutela della sostenibilità dell'ambiente e le attività che si svolgono attorno alle rive. Sono una trentina i criteri che devono essere rispettati per ricevere il riconoscimento attribuito quest'anno a 163 comuni italiani per un totale di 342 spiagge. 13 laghi premiati e di questi ben 10 sono in Trentino, 2 in Piemonte e 1 in Lombardia. Nel 2016 a conquistare la bandiera blu sono stati Tenna, Pergine, Caldonazzo, Calceranica e Levico. Ora nella lista entrano anche i comuni di Bondone, Lavarone, Sella Giudicari e Bedollo e Baselga di Pinè. I punti di forza sicuramente a spiagge molto molto ampie, molto ben servite e sono diciamo anche, forse il punto di forza è che è un ambiente totalmente protetto. Ci si può fare il giro dei due laghi, sono 10 chilometri e un altro punto di forza è che essendo completamente quasi sbarierato può essere attraversato e usufruito soprattutto anche da famiglie con i passeggini e da anziani.